Questo si chiama cazzeggio. Stiamo cazzeggiando prima di attaccare. Siamo tutti qua come degli stronzi piantati in mezzo al bosco. Ora procediamo verso la pattuglia nemica. Aga con la sua nuova Minimi, Jared, Jack, lo squartatorre, e in retroguardia abbiamo Bumblebee e Switch. Io faccio uno stronzo in mezzo al gruppo, ok? Procediamo verso il nemico. Moriremo tutti. Gioco con l'L85. È bello. Anch'io, perché ho fatto un po' di Sono 3 o 4 là. Io direi di cambiare zona. Ok. Guardate che c'è il fiume lì a destra. Chiarito. Ci sei? Ah là, guarda dove si trova, c'è vicino. Il fiume sono stato allungato, poi parte, sicuro. Saluta. Mi sa che sei rimasto solo. Allora, questo è il campo profughi. Chi è uscito dall'azione? Polmone andati. Aia. Io invece non mi ricordo. Sulla coscia. Sono zoppo adesso. Bene amici bastardi. Oggi prima giocata con l'L85. Abbiamo avuto un paio di problemini tecnici con lo aggancio del caricatore. Infatti ho fatto un epic fail. Durante l'ingaggio non mi agganciava il caricatore, sono stato colpito, vabbè, cose che succedono. Abbiamo appena visto l'azione, molto cruenta, sono caduti molti soft gunner in questa azione. Ah no. E quindi spero che il prossimo attacco vada meglio. Ora, lui è stato filmato, riprendilo, guarda che bel bambino. Mamma mia, sei imbarazzante Snake, veramente, hai una dentatura. Prego! Minchia, davanti e dietro ce n'è. Quello non è nostro. Colpito! Morto! Grazie mille, mica tira da Dio comunque. Giusto perché dici che non ti filmo mai. Oh, grazie Andre. Parlaci un po' della tua nuova Minimi, descrivila. Che modello è? Para, regalo Della dei colleghi di AEK. ufficio. Grandi cazzo, ma che collegoni che hai, 16. Mamma mia, della AEK? Penso di sì, non Guarda, chiedelo a me. Guarda che bello questo nastro di proiettili. Ottimo, com'è andata la giocata? Bellissima. Soddisfatto della potenza di divertito? fuoco? Sì. Non è come sparare con il Renegade, No, beh. Quello è più preciso magari, però questo spara tanto. Ecco Gatto che spara alle chiappe. Ai. Che infame, guarda che lui ti fa male, Oh, Ottimo. Guardi, prendi gatto a me, dai. Minchia, è stata dura.
Vabbè, ci abbiamo fatta però a tirarlo giù qualcuno di loro, Tirate giù? Sì, sì. Beh, Io un paio li ho presi. Io ero convinto di tirare giù là. Il nonno comunque, nonostante i suoi 52 anni, è sempre Rende, attivo. è corre, sempre attivo, viaggia e spacca il culo ai passeri. Bene, bene. Passi alle passere se vuoi. Bravo. Anche a te, dai. Vieni qua. Allora, Buono. il responso è che la giocata è finita, è stato bellissimo, molto caldo, cazzo, sono sudato marcio. Anch'io. E ci vediamo alla prossima, buona continuazione, grazie per la visione. Allora anche tu. Ciao a tutti. Ciao, ciao, ciao. Ciao, Switch. Ciao. Aspetta che gli sparo.